Preghiera del mattino Dal ventre degli inferi come Giona grido nella miseria. Tu mi hai respinto nel profondo dei mari e i flutti mi hanno circondato. Non respingermi, Signore, ritira la mia vita dall'abisso delle acque. Il diluvio del peccato mi inonda con i suoi flutti mortali. Allunga su di me la tua mano come facesti per Noè, come facesti per Pietro sul mare scatenato, poiché io ti ho riconosciuto, o figlio di Dio. Tu sei il mio Salvatore e sei il Salvatore di questa generazione perduta e già i miei occhi vedono il tuo corpo disegnare tra cielo e terra il regno della riconciliazione. Amen.